violino, musica classica in generale, e quindi la musica barocca, no? E ascolteremo alcune cose di vero barocco, anche qualcosa anche di un po' posticcio, perché ci sarà a un certo punto Riverberi, l'Odissea veneziana, pezzi che in verità sono degli anni 70 e 80. Questo invece no, è quello vero, è Vivaldi, e faremo il primo movimento di un brano piuttosto elaborato, è il concerto in La minore da l'estro armonico. Ora mi prendo gli appunti anch'io perché i sono un po' più complessi. Proviamo bene.
Ora il cugino Lican, che è sempre dello stesso autore, ci farà sentire un brano altresì brillante, perché si tratta di una giga, quindi come fanno in Irlanda, movimenti di ballo, terzinato, ecco, senza esagerare con la velocità, ok? Perché tanto comunque in Irlanda bevono la birra, quindi l'importante è che sia bello brillante. Ok, e spero di non sbagliare l'armonia. finire, ah no, abbiamo anche quindi il finto barocco, benissimo, vada pure. Odissea veneziana, Ferri è andato molto di moda negli anni 70-80
hanno in qualche modo portato i Daft Punk, per me insomma sono comunque qualcosa di gradevole. Qui c'era basso e batteria, io cercherò di supplire con un accompagnamento di pianoforte e ci vede un po' basso del tiro per te, ma metti a distanza. Vai, allora comincia tu, non correre mi raccomando. Facciamo anche il canone di Pachelbel, tanto per finire, me l'hanno chiesto loro, scherzo, sempre un brano che insegna molto. Dai che mi vuoi il pacchetto che sta bello comodo? Ascoltiamoci bene, questo è un canone, quindi sapete cos'è un canone, no? Uno farà una parte e l'altro la farà sfalsato di 2 misure o 4, quante sono le misure di sfalsamento tra un tema e un altro? 2 misure, benissimo. Ora vi risparmio il primo canone e partiremo subito io e l'Ican insieme perché altrimenti dura troppo.
Non è che Ho sbagliato 10 milioni di volte. Ma va bene lo stesso.